Tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le ghiabbe, ghiare, con i vesci in mezzallonne. Hanno portato i loro ombrelloni nel centro di Roma per protestare contro la finanziaria che prevede un forte aumento dei canoni. Tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le ghiabbe, ghiare, con i vesci in mezzallonne, noi andiamo a divertirsi. Tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le ghiabbe, ghiare, con i vesci in mezzallonne, noi andiamo a distruggere totalmente le aziende. Tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le ghiabbe, ghiare, con i vesci in mezzallonne, noi andiamo a divertirsi. Tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le ghiabbe, ghiare, con i vesci in mezzallonne, noi andiamo a guardare le ghiabbe, ghiare, con i vesci in mezzallonne, noi andiamo a guardare le ghiabbe. Grazie! Grazie!